Ma quando nasci il fratellino? Presto E vuole i miei giocattoli? No, avrà i suoi E giocherete insieme Tu mi vorrai sempre bene? Sempre di più Ah, se vuoi Se sei buono, te ne do Pisellini Primavera Findus Così piccoli, così teneri, così dolci Per essere tranquillo Pisellini Primavera Findus Nel loro piccolo Una grande bontà